ti sposti le cose lì. Aspetta che sono allungato. Attenta che ci sono i chiodi. Ho visto. Questo viene così. Vuoi che gli diamo un po' più di spazio in qua? Lo smontiamo già questo. Tu che dici? Allora guarda qua. C'è proprio 1 centimetro tra il materasso e questo. Più che altro poi per infilare la coperta all'inverno. Altri 2 centimetri almeno. Ok. Guarda se così per te va bene come il numero laterale. Beh sì, così. Guarda, un altro centimetro. Così? Sì, proprio pure per il materasso. Ok. Sai quando devi mettere il lenzuolo, l'angolo. Quindi arriviamo fino a qui. Ok. E io poi taglierò questo e ti faccio un piano unico. Va bene. Poi sopra qua la parte, un'altra parte con per i giubbotti. Sì, va bene. Ti va bene? Sì. Qui io faccio la struttura, poi vediamo come mettere i ripiani. Ok. Faccio prendere un pezzo di legno.
Oggi preparo una semplicissima pasta con le zucchine. Taglio le zucchine a dadini piccoli. Adesso prendo una padellina, aggiungo dell'olio d'oliva e tagliuzzo dell'erba cipollina. Che ho trovato qui nel prato, ovviamente. Aggiungo poi le zucchine. Aggiungo un po' di sale e le metto a cuocere. Ho messo le zucchine sul fuoco a cuocere ed in un'altra pentola ho messo l'acqua per cuocere la pasta. E adesso vado ad aggiungere un po' di sale nell'acqua. L'acqua della pasta ha iniziato a bollire e verso circa 250 g di pasta per 2 persone. Mi regolo col barattolo perché il barattolo contiene solitamente mezzo chilo di pasta. E lascio cuocere per circa 10 minuti. Nel frattempo le zucchine continuano a cuocere. Per noi italiani la pasta a pranzo è d'obbligo, non può mai mancare. Ho scolato la pasta, ho aggiunto le zucchine e se vi piace potete aggiungerci del pepe o del parmigiano. Che c'è? Niente. Che ti piace? Buona.
quello. Grazie. Giusti, no? Hi everyone, and welcome back here at the cabin. We have received this refrigerator. SMAD is the company who sent us, and SMAD is the sponsor of this video. It's a big company that produces household appliances. In this case, they sent me this Absorption refrigerator, really small, 60 liters of capacity. It's perfect for off-grid setup, teeny house, cabins and things like that. So it's really nice. You can customize everything you want. Okay, this is an absorption refrigerator, which means no compressor and 0 dB of noise, so it's perfect for our teeny cabin. The particular of this refrigerator is that you can use it with 3 different ways to power it. With AC power 220 volts, DC power 12 volts and gas. Yes, this refrigerator works with the gas. As I said before, you can customize every spaces, here the distances, the shelves, and now I'm going to power it with the AC power 220 volts to test it and to put something inside and see the temperature. We choose to put it in this small space here under the kitchen, and I'm trying to set the footer. So this is the perfect position because we have stones in the rear side, because every refrigerator produce heat in the rear, and I will sacrifice these three drawers, and I will modify after the cabinet and then open here and use the spaces inside too. So let's power. It's running, no noise, only an airplane up in the sky. There is a small LED light inside that turns on when you open the door, and now there is only one way
to test a refrigerator. The only one a man can test a refrigerator, his beers. So here. SMAD is a big and solid company with 26 years of experience with appliances. So I want to thank them and thank you guys for watching. I leave the link in the description and I go back to work. Thank you.
Arrivo, Ci vorrà un mega magnete. Adesso. Va bene? Che bello! Ho messo questo profilino davanti. Perfetto. Che questo è di recupero. Ok.
Scusa, mi sto facendo un po' di così. Tutti bei fiorellini qua, hai visto? Ho visto, sì.